Ben ritrovati con Meteo Weekend. Sarà un fine settimana variabile dal punto di vista delle condizioni meteorologiche. Infatti sabato ci saranno precipitazioni su gran parte del centro e del sud, mentre domenica ritornerà il bel tempo, tutto con temperature che tenderanno a diminuire anche rapidamente. Infatti per la giornata di sabato avremo cielo sereno poco nuvoloso su gran parte delle regioni settentrionali, qualche nube in più solo sul settore occidentale ma che non darà effetto a fenomeni, mentre invece al centro e al sud ci saranno delle precipitazioni diffuse un po' ovunque, assumeranno carattere nevoso sui rilievi appenninici a quote intorno ai 7-800 metri, mentre invece sul resto del paese, come dicevamo, le precipitazioni saranno sparse di debole intensità, tutte accompagnate però da una ventilazione abbastanza tesa settentrionale che porterà con sé, come dicevamo, un abbassamento delle temperature. Per quanto riguarda invece la giornata di domenica, ritornerà il bel tempo, splenderà il sole un po' su tutte le regioni, qualche nube più compatta solo al centro-sud, ma sempre senza fenomeni, mentre invece al nord ci sarà la possibilità di un transito di velature. Per quanto concerne le temperature, saranno in diminuzione su gran parte del paese, proprio come mostra la grafica, col blu e tenderanno pian piano a diminuire e a perdere circa 8-9 gradi su gran parte delle regioni. Bene, questa era l'ultima informazione, vi ringrazio per l'attenzione e auguro a tutti voi un buon weekend.